La mia mamma Piacere, Emma, Emma Bovary, leone, che non è importante, leone, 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 leone. E mi dica, leone, ci sono passeggiate nei dintorni. No, Carlo, la me stai, non è una stanca. Viaggiare mi diverte sempre, mi annoio talmente a vivere sempre nello stesso posto. Apre l'ali, muovendo le sue frali, piccole antenne allerta, il signore avanza ed il cappello toglie. Poi, con pupilla in tente, il colpo che non palla cala rapidissimamente. Entrava in qualcosa di meraviglioso, dove tutto sarebbe stato estasi, delirio. Un'immensità atturra la circolata, le cime del sentimento brillato. Di nome che lei, leone, un giorno vorrà celebrare in poema. E il fresco nome innocente, come un ruscello che va. Felicità? Veramente? Felicità? Felicità! Felicità, leone! Felicità! E fessi ingadati della mia mamma, perché qui la vive spavile. Avrete voluto che quel nome di Bovary, che era il suo, fosse conosciuto in tutto il mondo. Ma so Bovary, me omo, alla ventidue guardia del corpo, alle il presidente degli Stati Uniti d'America, alle innamorose in me perché lei canta happy bird, e tu io happy bird, il mio star president, perché sono un'aristocratica del cuore, sono una bella donna, e sono una paura donna. E so marriamme con quel fulatuno e Carlo, che le pifolche è l'amica, e ho capis niente! Emma confondeva nel suo desiderio la sensualità del lusso con le gioie del cuore, le abitudini dell'eleganza con le delicatezze dell'amore. L'amore, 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 egli l'ha irritato... Fate la carità ai poveri, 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 poveri angeli, povera me, città, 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 a entra il reverendo. Perché mi sono sposata, perché, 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 perché su marriamme, perché, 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 tutto ciò che la circondava in maniera immediata, la campagna noiosa, i piccoli borghesi imbecilli, la mediocrità della vita, tutto le pareva un'accidentalità del mondo. Il parto avvenne una domenica, verso le sei, alle var del sole. Carlo disse, è una bambina! Lei, volto la testa, e sveglie. Oh, misericordia questa masnone. Carlo! Ven, Carlo, te. Carlo, ven, ven, Carlo, ven. Basta, Carlo, andu ma via. Vomito, Carlo, vomito, vomito, Carlo, andu ma via. Madame Bovary a fare un partì, ma Madame Bovary su me, su me, su me! I've always loved you and made you happy And nothing else could come before But now you've let me...